Il consorzio Tutela Radicchio di Chioggia IGP torna a Fruit Logistica di Berlino, la fiera che si svolgerà da mercoledì 8 a venerdì 10 febbraio, il principale appuntamento per il settore ortofrutticolo internazionale. Il consorzio sarà ospitato nello spazio espositivo collettivo della Regione Veneto, nella postazione dell'ortomercato di Chioggia. Sarà presente il presidente del consorzio, amministratore unico di ortomercato, Giuseppe Boscolo Palo. Questi ha spiegato le difficoltà dell'anno appena trascorso, contraddistinto da siccità e della risalita del cuneo salino, motivazioni che hanno provocato la contrazione delle rese produttive, mentre il costo della produzione è continuato ad aumentare. Nonostante tutto, il prezzo del radicchio si è mantenuto stabile all'origine, aumentando notevolmente al consumo, portando a una riduzione del volume del venduto al dettaglio, anche a causa del minor potere d'acquisto delle famiglie. Consorzio e ortomercato si presentano insieme alla fiera, grazie anche al sostegno della Camera di Commercio di Venezia e Rovigo, per spingere maggiormente il prodotto simbolo del nostro territorio sui mercati internazionali. In questi il potere d'acquisto è maggiore e potrebbe influenzare le quotazioni anche a livello nazionale. In questi giorni di fiera, il catering dello stand Regione Veneto servirà ai buyers e ai visitatori degustazioni preparate con i prodotti forniti dai vari espositori ospiti della collettiva. Dunque, ne avevamo dato notizia già da mesi che praticamente tutta quanta la struttura dell'ex Siamice, quella che c'è in Viale Padova di fronte a Piazza Europa, sarebbe stata appunto demolita per far spazio a dei nuovi edifici, sia per la realizzazione di appartamenti, ma anche di spazi commerciali in pratica. E, è giusto, ce ne ha parlato anche giovedì scorso, vedi il link in descrizione, e durante la seconda commissione, quando i consiglieri Marco Dolfin e anche Lanza avevano appunto chiesto delucidazioni sul cantiere di Via del Boschetto, che assieme appunto alla nuova realizzazione di Piazza dell'Europa vanno a modificare veramente in maniera molto importante il centro di Sottomarina. Questa mattina la ditta, gli operai della ditta che appunto realizzerà il nuovo immobile ha impalcato, come ovviamente prevedono le norme, la recinzione del cantiere. Purtroppo però, da quello che ci riferiscono alcuni autisti, nessuno avrebbe, diciamo, si sarebbe preso la riga di avvisare che questa mattina ci sarebbe stata installata questa recinzione, ma soprattutto nessuno ha ragionato se questo cantiere poteva intralciare il servizio dei bus exurbani che fanno punto base in Viale Padova, appunto di fronte alla Piazza Europa. Come era facilmente prevedibile, il nuovo cantiere rende molto problematica sia le manovre delle corriere, ma anche per quanto riguarda anche l'imbarco dei passeggeri in pratica, e che praticamente dovrebbero fare marcia indietro per poter girarsi e tornare verso Viale Umbria e poi proseguire e cominciare tutto il giro. Sappiamo che fare retromarcia è una manovra abbastanza pericolosa, tra l'altro purtroppo tanti automobilisti o anche in moto non capiscono a volte che sarebbe utile dare la possibilità alle corriere di manovrare, e quindi per evitare problemi hanno deciso, seduta stante questa mattina, di proseguire per Viale Padova, arrivare alla rotonda di Piazza d'Italia e tornare indietro. Tutto questo però dovrà essere ridefinito e speriamo presto da chi ne ha la competenza. Il
Il Coro Popolare Chioggiotto è stato chiamato a rappresentare il patrimonio linguistico veneto nel concerto Voci in Viaggio, una rassegna che si svolgerà domenica 12 febbraio a partire dalle 18 al Teatro Comunale Luigi Russolo di Portogruaro con ingresso libero. La rassegna vedrà avvicendarsi sul palco, oltre al Coro Chioggiotto, cori delle comunità linguistiche di Pordenone con l'Ottetto Herman di Roveredo in piano e col gruppo vocale femminile Stuledi di Trieste. Tradizioni linguistiche e canore diverse, veneto, friulano e sloveno. Il Coro di Chioggia proporrà canzoni tipiche dell'ambito lagunare e canzoni di respiro più ampio originarie dell'entroterra. Il repertorio andrà dal canto degli Anguelanti a Sardelle Salae, dall'Isoletta de Sant'Elena all'Ostaria ed altre. Le canzoni sono state armonizzate dal maestro Loris Tiozzo, direttore e fondatore del Coro Chioggiotto. Il concerto costituisce uno degli eventi che il GAL del Veneto Orientale promuove con la collaborazione del Comune di Portogruaro all'interno di un progetto Interreg Italia-Slovenia denominato Primis, i cui intenti sono la valorizzazione del patrimonio linguistico, culturale e naturale delle comunità linguistiche dell'area per attrarre un turismo sostenibile. Allora, cominciamo la settimana qua con l'amico Giorgio, presidente di Ascot. Con il maremoto. No, maremoto lasciamo perdere. Stamattina presto è arrivata anche la notizia, Niente per fortuna male. è rientrata, ci dispiace per i poveretti in Turchia e in Siria hanno avuto queste cose, veramente dispiace. Detto questo, ieri ho avuto la possibilità di parlare con, io direi, un importante imprenditore che anche domenica lavorava di Rosolina, e così parlando di varie cose mi ha raccontato che a Rosolina, il comune di Rosolina non accetta la legge 33, quella che consente di investire sulle spiagge sempre con i criteri della Bolkestein, quindi con evidenza pubblica, cosa ne abbiamo parlato diverse volte recentemente, l'hanno ripresa Jesolo, Chioggia, ne sono state fatte tante. Come mai a Rosolina non l'accettano? Come è possibile? È vera questa cosa? Ma se è vero che Chioggia è un enclave portoghese nel nord, Rosolina probabilmente è un enclave del Nicaragua nel sud, non lo so, cioè vuol dire Andrea, e questo è vero, nel senso che tu, come hai ben detto, me l'avevano detto credo miliardi di volte, esiste una legge regionale che è la 33/2002 che è chiara e precisa, integrata nella delibera del 2013-2015, che chiariva proprio le procedure che devono essere rispettose del dettato della Bolkestein. Questo è pacifico, non solo della Bolkestein ma anche dell'articolo 49 del TFUE, e quindi se cosa, con quelle sentenze gemelle famose Consiglio di Stato del 2021, diciamo un po' sia i politici sia gli avvocati, tutti quanti si stanno sbizzarrendo e stanno dando le interpretazioni le più disparate, incredibili. Passa all'Indiga a trascorrere una pausa in relax e vista mare. All'Indiga troverai dell'ottimo gelato artigianale, gusti tradizionali e novità per deliziare il tuo palato. Indiga a Sottomarina ti aspetta. Dunque, questa mattina così noi guardiamo la stampa, sollecitiamo sempre tutti a leggere i giornali, magari comprarne qualcuno, e ci ha incuriosito un articolo sulla Nuova Venezia, se non sbaglio, in cui praticamente c'è un architetto che critica alcune decisioni di Atter Venezia per quanto riguarda uno stabile, che dice che è un peccato demolirlo, una cosa del genere. Adesso non ho capito bene. A me questa cosa mi ha un po' incuriosito, perché so che ormai da anni è più conveniente demolire e ricostruire che riqualificare, perché i costi sono diventati altissimi, eccetera. Allora abbiamo la fortuna di avere il presidente dell'Atter, che è un nostro concittadino, Chioggiotto, e così vogliamo capire un po' meglio cosa succede, il parere appunto del presidente di Atter Venezia. Certo. Diciamo che la polemica riguarda un immobile in via dello Squero a Mestre, nel quartiere di Campo dei Sassi, dove c'è un immobile di 102 alloggi, di solo 42
abitati dai nostri inquilini e 60 sfitti. Immobile che ha problemi di manutenzione importanti, dei problemi di infiltrazione di acqua e problemi anche di staticità, che prevedeva e aveva ricevuto dalla Regione circa 7 milioni di euro per la riqualificazione, soldi che oggi non bastano, ne servirebbero almeno il doppio, e che comunque è un immobile pensato negli anni 70 che oggi non ha più senso di esistere. Un immobile così grande dove all'interno abitano famiglie di etnie diverse, insomma, che socialmente magari anni fa poteva essere interessante, oggi a mio modo di vedere non è più così. È nata una polemica scatenata dagli architetti che l'hanno progettato, che considerano questo immobile un'opera d'arte, e questa mattina, direi oltremodo imbarazzante, SD Auto informa della novità per il 2023, la revisione dei carrelli in sede. Si effettuano revisioni in sede dei rimorchi di massa complessiva non superiore ai 3.500 kg, 01 e 02, di carrelli per imbarcazioni, per moto, per auto, roulotte, trailer per il trasporto cavalli, carrelli tenda, carrelli trasporto animali e tutti i carrelli di massa complessiva non superiore ai 3.500 kg. Potete contattare SD Auto per qualsiasi informazione o chiarimento.